Musica Distra 6 vai 5, 4, 3, 2, 1, vai Destra 6 vai 50 E alla ringhiera Sinistra 4 Per Destra 5 Chiude 4 alla fine E 30 Tornante destro Per Sinistra 3 meno Intornante sinistro Per Arrail destra 5 chiude il palo 70 accennati allo specchio Destra 5 30 Sinistra 6 stringe Per Sinistra 2 più lascia 30 Sinistra 2 su ponte In destra sinistra 3 più In destra 4 chiude il 3 a rail In sinistra 2 meno In destra 3 più 50 addossato E alla cabina destra 2 Occhio 30 Alla vigna Sinistra 2 meno 40 40 su dosso Subito Sinistra 3 meno Per Attenzione molto sporco Destra 5 chiude 2 Affinerei Per Sinistra 2 Sinistra 2 40 40 Destra e bivio sopra In sinistra 3 Occhio spigolo E 30 Destra 4 Per Stai a sinistra Indosso Destro In destra 5 30 Sudosso Si scende In sinistra 3 Scompone tanto Lascia occhio La roccia In sinistra 4 Che diventa 3 Fine di inghiera 30 Mi stai a sinistra Per destra 3 In Taglia a sinistra 3 Meno In destra 3 Lunga Chiude 2 In Scompone Sinistra 2 Occhio Sinistra 2 Occhio 40 Al cancello Destra 3 Accenno destro E stringe alle case Lo specchio sinistra 2 E allo stop In versione sinistra Apre In tornante destro 30 In sacrifica molto Sinistra 3 Che diventa tornante sinistro 40 Al rail Destra 3 35 Al cartelli Destra 3 Lascia Per Destra 5 Attenzione Muretti scende 50 Accennati Sinistra 5 Con la la 30 Sinistra 4 In Destra 4 Meno 30 Al muro sinistra 5 Vai Per destra 6 Destra 6 40 E i pali Destra 3 Scompone Scompone Esce sull'osso cieco In Subito Destra 2 Chiude Destra 2 Chiude 30 Destra 3 Occhio interno Destra 3 Occhio interno E subito tornante sinistro 30 Sinistra 4 Meno Per Sinistra 4 Che diventa 3 Alle piante Qua 50 In sinistra 3 Che diventa 2 Meno Array 3 2 Meno Array In Subito tornante Destro Per Destra 5 Occhio interno In Taglia sinistra 4 In Destra Ritarda Per Destra 2 20 Molto sporco Sinistra 2 Lunga In Sinistra 2 Vivio 30 Sinistra 3 30 Destra 2 40 Dossati 40 Dossati In Destra 4 In Subito Sinistra 5 Sporco 30 Per Destra 4 Meno 30 In Sinistra 3 In Destra 5 Sporco Su Ponte In Subito Sinistra 2 Sporco 30 Stai a Sinistra In Destra 6 50 Morto Rotto Su Ponte In Sinistra 6 100 Destra 6 100 Shikang Entra Sinistra Destra 5 Bravo Mirko Destra 5 In Sinistra 5 Lunga E Attenzione Stacca e Sacrifica Molto Destra 6 In Sinistra 3 50 Accennati Al Blu Destra 2 Per Sinistra 4 Sinistra 4 30 Ritarda Destra 3 Tieni Destra 3 Tieni In Sinistra 2 Apre Ce l'ho caldissime Dietro Calde Sì Allora dopo le passiamo 30 Stai a destra Per sinistra 5 Le passiamo di un punto 2 50 Destra 2 Ai cartelli Ok Ok Mi scivola un casino dietro Attenzione 70 Adossato In sinistra 4 Meno In destra 5 Lascia In sinistra E 30 In versione sinistra Le passiamo di due punti Perché secondo me Fa più caldo Sì Per destra 5 Per destra 4 Più 30 Destra 5 30 E sale sudosso Destro 3 Attenzione all'uscita Per destra 3 Meno In sinistra 3 Meno Le destra 5 Rotti 40 Su ponte In sale sinistra 2 Stai a sinistra Per destra 1 Bravo In sinistra 3 30 Destra 5 Subito Alla casa Destra 2 Ok 30 su ponte Sinistra 5 Che diventa 2 22 Attenzione In accenno destro 30 Destra 6 Sudosso 30 Sinistra 5 Per Sudosso Destra 5 Destra 5 30 Sinistra 6 Array Si sale Sacrifica Destra 5 In sinistra 3 Destra 5 In sinistra 3 In tornante destro Conforzare sui tornanti Sì sì 30 i cartelli Tornante sinistro Occhio interno In destra 5 Chiude Barda Barda Dai va bene Va bene Mirko Destra 5 chiude In destra 4 Meno Lascia Per destra 2 Più tieni In sinistra 1 Guarda Qua Sinistra 1 30 Al muro Sinistra 4 In destra 5 Occhio interno E attenzione alla casa Destra Sinistra 2 Destra Sinistra 2 Per sinistra 3 In destra 3 40 Su dosso centro In sinistra 5 Per destra 6 In sinistra 5 centro In destra 4 In destra 4 3 Vai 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 va bene Vai va bene Va bene va bene Alla zebra Torrente destro Apre 30 Destra 4 Lascia 30 In destra 5 30 Alla ringhiera Destra 3 In sinistra 2 Più lascia Che c'è 50 Chican Destra Eh lo so Io con la marcia ho sbagliato Sinistra Destra 6 30 Alla fabbrica Sacrificamento Destra 4 In sinistra 2 Chiude Per destra 4 Chiude 3 4 Chiude 3 Per sinistra 5 Chiude Questa palla bene Ah qua c'è la macchina Attenzione Vedete che è tutto su là Ok 30 Al verde sinistra 5 Scusami Ti ho fatto mollare io Vai tranquillo Vai tranquillo Ma un ruolo